...piccoli dell'impoppo... ...intrata, intrata, intrata... ...bessi dall'abbigliamento già si capisce... ...però noi siamo chiusi... ...e ansiosi di vedervi... ...ci siete? ...i ragazzi del... ...il poppo! ...calfone a mezzo! ...potta da ieri da dentro alzare? ...pipto il vero seppone? ...to seppone? ...due le ele... ...puff... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.